5, 4, 3, 2, 1, vai, 50, tornante destro 50 sinistri, tornante sinistro per destra 1 50 sinistri, a re, sinistra 5, tieni, in destra 4, tieni in sinistra 4, apre, in sinistra 3, tieni, 30, tornante sinistro 30, destra 3, apre, in destra 2, meno, torna, tieni in sinistra 3, apre in destra 4, in sinistra 5, in destra 4, apre, buona, 2, tempi 100 sinistri, a cartelli, sinistra 1 100 sinistra 2 50 destra 3, apre, sacrifica, subito, tornante destro in sinistra 1 50 50 destri, al palo giallo sinistra 3, lunga, lunga, vai, credici per la capellina, tornante destro 50 destra 2 in sinistra 3, tieni, lunga in destra 2, meno in sinistra 2 in sinistra 2, chiude 1, al palo 100 al paletto giallo destra 2, vai, no in sinistra 2, apre, vai 30 destra 3, tieni in sinistra e destra 3 in sinistra 3, tieni, tornante destro, no in sinistra 4, apre per sinistra 3, corda, la scaletta 30 30 la ringhiera sinistra 4, tieni 30 destra 1 in sinistra 5, apre, vai 100 sinistra 5, vai 50 rosa, tornante sinistro 100 destra 4, corda al palo 30 30 sinistra 5 30 destra 4, buona corda al giallo in sinistra 5 50 sinistra 3, no sinistra 3, no 150 sinistra 6 100 a rail, tornante destro 30 sinistra 5 sinistra 5 destra 3, buona in sinistra 4, apre subito, tornante sinistro 30 destra 4, tieni sinistra 4 50 sinistra 3, tieni intornante destro vai sopra qui 30 destra 4, attenzione sporco, eh 100 sinistri destra 4 sinistri destra 4 50 sinistra 5, tieni 30 destra 3, vai 150 sinistra 6, tieni per destra 4, meno tieni in sinistra 4, corda inizio rail 50 al palo sinistra 4, meno 50 al palo sinistra 3, vai corda al palo 50 destra 5, vai 100 al bidone destra 3 per sinistra 3, tieni occhio sul porfido eh in destra 5 50 sinistra alla casa ritarda sinistra 2, corda cancello grigio 80 destra 4, apre in destra 3 per destra 4 in sinistra ritarda sinistra 3, corda alla pianta 150 150 destri alla casa destra 5 50 al palo destra 3, lunga 50 destra 3 sudosso scende adesso concentrato eh 50 sinistra 4, tieni albiri bar albiri destra 2, chiude sai all'interno sai all'interno in sinistra 3 vai 50 albiri destra 4, tieni in sinistra 4 100 destra 4, lunga lunga sinistra 4, lunga lunga in sinistra 4, tieni 30 destri sinistra 3, corda albiri chiude 100 sinistri destra 3, vai in sinistra 3 lunga, lunga vai, tieni in destra 4 apre, vai per sinistra 6 30 destra 5, tieni 30 albiri sinistra 4, tieni corda albiri per destra 5, lunga in sinistra 5 lunga, lunga tieni sinistra 5 lunga, lunga tieni 50 albiri sinistra 5 50 sinistri dopo albiri sinistra 4 30 albiri sinistra 5 questa palla a scorrere 50 albiri tornantone destro 30 destra 3 50 sinistra 2 tieni sacrifica in destra 2 vai corda al rosso 50 sinistra 6 100 al cancello destra 4 meno lunga subito 4 meno lunga subito sinistra 3 apre vai 150 tornante sinistro 50 destra 6 lunga lunga in sinistra 6 50 al muro attenzione destra 3 50 sinistri alla ruggine sinistra 3 100 albiri tornante destro 100 sinistri fine prova in destra 4 grande mao grande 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 Grazie.